Il cuore ti ha guidato e si è diviso tu lo sai, le cime o la marea deciderai Tutto in tasso le cutie mark, cresci del se vedrai Che con noi la strada troverai Le cime armoniosi sono qui per te, questa è la tua casa stai con me Su queste montagne il sole risplende, la natura sta con te, lei ti comprende Non troverai un altro posto che sia più bello perché sai Se ascolterà il cuore lui dirà questo è il mondo tuo No io non credo, secondo me l'oceano è molto più divertente ed è anche il posto che ti sia di c'è di più Vieni ti faccio vedere cosa intendo Di questo riaggio aspetta dove si sta e qua sotto l'acqua perché questa è casa tua Muoterei con noi tutto il giorno e poi porteremo quella E' uno spettacolo Onde blu che vuoi di più Ai tanti amici se lo vuoi Dimentica il resto Partia E il mare è il meglio che ci sia Casa tua Sulle cime armoniosi Puoi stare qui a sequestria Nulla sarà più bello dell'attime Animali regali Con i pesci vivrai Chiaffì, chiaffì Noi nuotiamo così Stelle cadente avrai Stelle marine vedrai Ora nuota in alto, in fondo Di quest'ria Ci metto niente in quest'ria Ci metto niente in cazza Tu non parlarmi Ora tu ne io lo sai Chiaffì Chiaffì Chiaffì